Buongiorno bellezze, oggi vi mostro come ho realizzato la mia Chestnuts Nails, micro pittura dedicata alle castagne. Realizzare con un grigio non troppo chiaro e nemmeno troppo scuro la forma, la sagoma dello scoiattolo sul dito medio, partendo dalla testa un pochino allungata e creando il corpo e il codone. Sull'anulare con un verde più scuro creiamo la sagoma di due foglioline, con uno più chiaro, quello delle castagne, dei gusci delle castagne. Spostiamoci poi sull'indice, dove creiamo la forma di un sacco con un marrone e con un beige un pochino più chiaro, alcuni punti luce, come vedete, delle striature appunto con il pennellino liner. Passiamo ai mignoli, creiamo lo stesso mallo, la stessa parte verde delle castagne, e sul pollice prima con un marrone ben diluito per il tronco e poi picchietto con un pennello rettangolare con un mix di verde scuro e verde brillante per la chioma dell'albero. Ritorniamo sul dito medio e cominciamo a dare la forma alle nostre castagne, dapprima con un marrone, alcune rotonde, altre appuntite all'estremità, come vedete in foto. Facciamo la stessa cosa dove abbiamo creato il sacco, alcune le disegniamo per terra, altre appunto all'interno del sacco, alcune saranno solo dei semicerchi appunto, e ne creiamo altri anche ai piedi dell'albero e due verdi sulle chiome. Ritorniamo dove c'è il nostro scoiattolo, cominciamo prima a dare dei punti luce con un grigio più chiaro, quindi mettiamo una puntina di bianco al grigio realizzato precedentemente. Poi diluiamo molto bene il nero e con lo striping andiamo a creare l'occhio, le orecchie e alcune, a delineare alcuni punti del corpicino. La stessa cosa la facciamo con il bianco ben diluito e proviamo ad alternare appunto il grigio un pochino più chiaro, il bianco e il nero, per dare quell'effetto pelo al nostro scoiattolo. Le linee devono essere molto sottili, quindi diluite il colore, scaricate bene il pennello. Cominciamo a creare la parte più chiara della castagna con un beige e con il pennellino liner, e dare delle striature con un mix di giallo e marroncino. La stessa forma delle castagne la diamo nella parte dove c'è il nostro scoiattolino e creiamo anche, cerchiamo di delineare la castagna all'interno appunto del suo guscio, come vedete. Creiamo le castagne all'interno del guscio e altre alla base, sull'anulare, sul mignolo. Creiamo appunto ancora sulla parte dell'anulare dei punti luce con un verde un po' più chiaro sulle foglie e delle lineette alternate chiare e scure sulla parte esterna, così nel mignolo. Con un mix di verde molto scuro e verde brillante creiamo dei filamenti alla base per l'erba, un po' su tutte le unghie come potete vedere, e delle foglioline rossastre sull'anulare. Creiamo dei punti luce anche sulla castagna con un mix di rosso e marroncino, in modo da creare il colore perfetto delle castagne. Una passata di top coat long lasting brillante e questo è il risultato finale. Io spero che vi piaccia tantissimo, ci vediamo alla prossima nail art. Ciao!